E buongiorno, buon venerdì, come la canzone del grande, chi è che la cantava? È venerdì, non mi rompete i coglioni. No, allora, non è una volgarità, è una canzone. Allora, se lo dice il cantante, lì c'è il gallo volgare. No. Allora, questa settimana, intanto un saluto a tutti gli amici, vedete che stanno bevendo caffè. Si è aggiunto anche il meccanico laggiù, meccanico proprio di Felet. No, lei quasi. Meccanica Felet. Poi c'è invece anche Paolo che non gliene frega niente, sta guardando il telefonino come i ragazzi, e si è aggiunto anche il gigante rosso che sta bevendo caffè. Vincenzo è sempre qua, eccolo lì Vincenzo che arriva qua alle 6, 6 e un quarto, perché sai, quelli di una certa età si alzano alle 5, non sanno cosa fare, vengono qua a rompere i coglioni. Boh, comunque, venerdì chiudiamo la settimana con una barzelletta, dedichiamo, riesco a dedicare a tutti i lavori. E Pillosio, alza la mano, Pillosio, tecnico Harley Davidson di livello alto, poi togli la mascherina, metti su, per l'amor di Dio, metti su. Ecco, allora Pillosio, ti dedico la barzelletta. Allora Pillosio prende una moto per provarla, sai che lui le ripara, a un certo punto va in zona campagna e qua, la moto si ferma. Lui comincia a sgarfare, a un certo punto sente una voce fa sono gli ciandelli, si gira e non vede nessuno, torna a sgarfare, sono gli ciandelli, si gira di scatto e non vede nessuno, c'è un po' una campagna. A un certo punto sono gli ciandelli, no, si gira, quarta volta e vede un cavallo grande, tipo quello di via Portuola. Torna a sgarfare e mentre si gira è il cavallo che gli diceva oddio, il cavallo che parla, oddio, preso dal panico Pillosio parte, arriva, primo bar che trova, le tre sorelle, arriva dentro, scusi, mi dite whisky, ma cosa è successo? Che qua erano in campagna con la moto aperta, sentivo e sono i ciandelli, mi giro, non c'è nessuno, a un certo punto mi giro, un cavallo che mi ha detto non sono i ciandelli, una roba, ma che si calmi, ma era un cavallo nero? Sì, un cavallo nero, con una stella, sì, cavallo, il cavallo di Tony, ma non capisce un cazzo di motori. Così un saluto, ciao.